La riorganizzazione interna al partito di Forza Italia ad Alessandria, con la nomina di Davide Buzzilanghi a nuovo commissario coordinatore del partito, mette in crisi anche la compagine dei consiglieri comunali di Alessandria. Ben 6 di loro hanno lasciato Forza Italia per dare vita ad un nuovo gruppo chiamato Insieme al Centro. Per il momento non seguirà una vera e propria crisi comunale, perché la nuova formazione, in un incontro con il sindaco leghista di Alessandria Gianfranco Cuttica di Revigliasco, ha garantito il suo appoggio alla giunta, di cui fanno parte ancora i 3 assessori che rimangono interni a Forza Italia, che sono lo stesso vice sindaco Davide Buzzilanghi, Paolo Borasio, assessore all'ambiente e alla protezione civile, e Monica Formaiano, assessore alla polizia municipale. I 6 che hanno abbandonato il partito per dar vita al nuovo gruppo Insieme al Centro sono Maurizio Sciaudone, che è il capogruppo, Stefano Foglino, Federico Guerci, Caterina Micò, Angela Maria Poggio e Mauro Bovone, il quale ci ha motivato come si è arrivati alla spaccatura interna a Forza Italia. Sì, siamo usciti, ma io dico che siamo usciti con un grande dispiacere, siamo praticamente stati quasi obbligati ad uscire perché non abbiamo avuto nessun confronto, non abbiamo potuto. Io fra l'altro sono stato un pochino delegato a trattare per i miei amici, a fare, diciamo, la vecchia parola mediazione, e ce l'ho messa tutta, devo dire la verità, con tanta voglia di ricompattare il tutto. Non ce l'ho fatta perché dall'altra parte c'era un muro di gomma che non ha risposto alla nostra semplice richiesta, che ormai tutti sanno, di fare un passo indietro sul coordinatore cittadino. Nulla a che vedere con chi era prima il segretario cittadino. Era Piercarlo Fabbio, no? Adesso da Davide Buzzilanghi. Dove è stato l'attrito? L'attrito è stato dettato dall'alto, senza comunque dirci nulla, senza parlarne né con noi, nemmeno con gli iscritti, perché non è che siamo solo noi. E a un certo momento bisogna fare un congresso, anche un mini congresso, decidere, dato che Forza Italia, come tutti sanno, è un partito liberale, di idee abbastanza liberali e democratiche, e allora a questo punto ci sono dei diktat che non vengono accettati. O siamo in un partito che uno bene o male può dire la sua, poi con il voto democratico si decidono certe cose, o se no, se c'è un'imposizione così dura, se cominciamo già così da un semplice coordinatore cittadino, che senza togliere nulla al coordinatore cittadino, allora andando avanti sarà anche sempre peggio. Per una cosa come secondo me è una cosa sciocca, però ha fatto un distinguo fra l'arroganza, la poca umiltà e persone che volevano comunque dialogare, da semplici consiglieri comunali eletti in un gruppo, in un partito che io dico la mia, questa la sottolineo. Io sono 20-25 anni che faccio politica, io a casa ho i miei bandierini, io guarda, mi viene la pelle d'oca, sono arrabbiatissimo essere uscito da questo gruppo perché un qualcuno ha deciso di comandare.